Musica Ragazzi andrà tutto bene tranquilli Interrompiglielo E' stato bellissimo Cavallo E' balotelli il cavallo Allora Io posso cancare a manetta Mi piace questa cosa Ma li mangio tutti Sera Sono il Gabibo E oggi mangiamo un po' di Hard carry Ma a dire il vero con Urgot la dovrei devastare No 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 Non ho la ultima Oddio mio Oddio Che ha fatto? Che ha fatto la Penta? Io praticamente Perché ci sono anche Mastery Primo Nooo Un'ufficial Penta Questa è della Clip Da Porco Cane Di tutta la giornata Sono troppo e stanco dietro al ciamioncino E' la meglio a casa con il tutoro Sono troppo e stanco dietro al ciamioncino E' la meglio a casa con il tutoro Oddio Ti hanno visto Oddio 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 Ma come non lo vedete? Dov'è Wario? E' qui, lo sto sotomizzando No, non è vero E' a destra della cassa E' qui, lo sto insieme a quello Mi vedi? Io sto sopra le Wario Aspetta E' arrivo Reddict BOOOOM Mamma mia Mamma mia Mamma mia Manca un solo nemico Questo è mio, fronde Mi ammette mai più di prendere la mia skin E' un po' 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 Roma E' bellissimo, volevo aiutare Scogna, ucciso Scogna Veniamo in pace Ok dobbiamo farla incazzare ragazzi, quindi inizio a dire cose brutte Barbara te fai schifo Ragazzi? Ragazzi? Ma non poteva uccidermi, non mi ha ucciso Parla come un giornale di guerra, per favore, a quest'ora Eh si E io Oggi combatteremo per la conquista di Kaloua e Parigi I nostri gruppi devono spostarsi in questa direzione per riprendere questa città Assolutamente, assolutamente, assolutamente ragazzi Sì Manca un solo nemico Vado a Marco, ui Sua destra Se ci morite tutti rito No, non poteva il mio Ultimo giocatore Vabbè ha stucato tutto un po' tutto per il teo Guarda, guarda questo è ciecato Non era Non io, non l'ho Quindi chi pagherà? Pa per la gay, pa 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 per la gay Non mi sa mai mai, ma non è È l'uccello che vorrei Pa per la gay, pa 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 per la gay P.L.A.T.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A.A. No, domani mattina, no, domani mattina Anche ora, sceglie da un orario per Valerio Sono uno, due, tre, quattro, sei sub ha fatto Una a se stesso Sono sei sub A chi le ha giftate? Ah, no, a te non è arrivata, Fra Ha giftata a Dragone A Dragone, Redview, Warrior Spirit Ale, Lore No, non ci credo Ma tu sei un pazzo Bravissimo Me lo merito, sono pronto Me lo spiegatevelo Me lo merito Bello Bella Vale Bravo Vale E sono a bronzo uno eh Ma sai dove me lo merito a bronzo uno? No, non me lo merito Vabbè io me lo merito il ferro uno Aiuto! Ma non è il tuo account questo Shhh Non lo dire Eh sì, tu stai aiutando il tuo fratello che oggi manca, è triste Non ti ho messo la cosa in live perché mi incazzo Non lo stavo staccando le luci, le stavo aggiustando Solo che io toccavo e tu toccavi Io toccavo e tu toccavi E tu toccavi Poi ho visto che correvi Ho visto Marco che Ho visto Marco che correva Ziccacca Ragazzi andrà tutto bene tranquillo veland 2018 Lontal Lontal migrant Sono distinta Ci muesperò? Tu i i i i mo